Vito, Vito, oh invertiti, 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 invertiti. Il trono è pronto, sono arrivati, sono fatti un bicchierino, un biccherino, un biccherino. Noi siamo al fresco, tu sei al sole. Quanti obiettini. Questa folla è foto con un salto, come vengono? Con tutti i cellulari in mano per farne il foto. Vengono meglio a me, poi c'è le calcone. Poi, c'è la fotografia, non me ne accorgi, se si fa a scelma. Grazie. Grazie. Grazie.